Tu sei una fine nel mondo Dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno Parti È la fine del mondo Dammi solo qualche secondo, che ogni party io lo trasformo Teste vuote, sento il rimbombo, suono le teste, King Kong Bung, bong, bong, scimmie pazzi, King Kong Una contro l'altra, ding dong, come le palline da ping pong Martello come Thor, illuminato come Tron Questa musica va bene anche senza parole, come Yupport Tutto mi asciughi Spongebob, so quando sai che un console La gente fa come quando l'Italia fa gol È la fine del mondo È la fine del mondo Come quando l'Italia fa gol È la fine del mondo Alza le mani e tieniti pronto quando sai che un console Impiccheranno giordi con una corda d'oro Mixato all'elettronica è un capolavoro I miei che ascoltavo Congratulazioni dottoressa Divertiti ma non troppo E guarda che ti saluta anche Vettega che è qua per terra Diego non proferisce parole amore Ma va bene, Vettega si è deciso al mutismo Ciao Greta Complimentoni per la laurea Anche il gallo ti fa gli auguri Ti daremo sabato sera il bacio accademico E poi ci butteremo sull'alcol Anche il gallo Complimentoni Ciao Complimenti dottoressa Ciao Gre Ciao Gre Volevo farti tantissimi complimenti per questo super traguardo Ora mi rimetto a studiare anche io perché spero di arrivarci presto Sono molto contenta per te, un bacione Congratulazioni dottoressa Greta Cavoli sto per cominciare un film Complimenti Greta Hai visto l'occhio di ciao? Congratulazioni dottoressa Ciao Gre Volevamo farti con le commentazioni per la tua laurea E come vedi Giulia Sara c'è Complimenti dottoressa Greta Non dimenticate l'hashtag ufficiale della serata Che è Complimenti dottoressa Greta Hashtag complimenti dottoressa Greta Congratulazioni Greta per l'importante risultato raggiunto Io nel pieno delle mie facoltà mentali E fisiche Faccio gli auguri a Greta Rossi Per la sua laurea in università Ciao Bratti tu in destini Ciao Gre Ciao Gre Grande Ora pargo la laureata Sei una grande Volevamo farti complimenti e farti conoscere anche due nostri amici Che volevano farti complimenti anche loro Due grandi nostri amici che conosci molto bene Le hai visti spesso soprattutto d'estate non so se ti ricordi E soprattutto ti stanno molto simpatici Adesso richiamiamo Ciao Ciao Bucciola Ti faccio tantissime congratulazioni per la tua laurea Finalmente anche tu sei diventata dottoressa E adesso possiamo fare festa Un bacio ti voglio bene Ciao Tanto che mi scatteno nelle danze Ti faccio tanti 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 complimenti Mi raccomando fatti valere dottoressa Complimenti dottoressa Greta Per l'importante obiettivo raggiunto Adesso spaccati a merda E non lamentarti più Perché sei da dottoressa Dottoressa Cacola Ti faccio le mie congratulazioni Yeeey Ti sono ancora io Ti auguro tutto il bene del mondo Dottoressa Per il bene del mondo